Salve. Quest'isola l'ho preparata lunedì sera quando non erano ancora avvenuti gli attentati terroristici di Bruxelles. Quest'isola quindi non affronterà questi fatti, ma svilupperà un argomento che sfiora comunque queste problematiche parlando di immigrazione. Gigi, aspetta qui un momento che c'entri anche tu poi. Perché piano piano l'Europa sta scivolando a dei livelli di barbarie che avevo già conosciuto durante gli anni bui in cui imperava il nazifascismo, quando gli ebrei, gli omosessuali, gli zingari erano considerati dei subumani senza diritti e venivano trattati da animali. Stiamo assistendo e accettiamo quasi senza rendercene conto a dichiarazioni da parte di quegli imprenditori della paura che seminano a piene mani l'odio per il diverso verso altre culture, altre etnie. Alcune persone mi riprendono perché in circostanze come può essere una cena conviviale, ogni qualvolta si discute di questi argomenti divento intollerante verso chi con nonchalance fa proprie certe prese di posizione che definisco bestiali, inaccettabili per una normale persona civile. Alcuni chiedono che le autorità blocchino con tutti i mezzi, anche più cruenti, chi scappa dalla fame e dalle guerre e sbarca sulle coste europee. Altri vorrebbero ritornare alle vecchie frontiere costruendo dei muri con uomini pronti a sparare contro questa umanità in fuga. In Grecia assistiamo con malcelato fastidio su quanto accade nei campi famosi di Idomeni, dove donne, uomini e bambini vivono in condizioni disumane, proprio in quella stessa Europa che voleva fosse inserito nella sua Costituzione le nostre radici cristiane. Come questa Europa che finanzia con alcuni miliardi la Turchia perché si tenga 2-3 milioni di profughi. Questa Turchia che secondo Amnesty International non rispetta i diritti umani ed è in mano di un uomo che chiude i giornali e che non allineati al suo governo e il loro direttore giornalisti li sbatte in galera. L'Europa in cui la leader del partito populista di destra AfD, Frauke Petry, che ha avuto un buon successo elettorale nei 3 Länder tedeschi dove si è votato recentemente, dichiara sui profughi in fuga: non lasciatevi catturare dallo sguardo dei loro bambini. Erich Himmler, l'anima nera del nazismo, il pianificatore dei campi di sterminio nazisti, non avrebbe saputo dire meglio. Ora l'Europa Unita si trova a un bivio: o ritorna ai suoi valori fondanti di civiltà tollerante, aperta, accogliente e democratica, ovvero ritornare ad essere la patria dei diritti umani, oppure nel prossimo futuro questa china pericolosa a cui stiamo assistendo la porterà allo sfascio e inevitabilmente alle barbarie dei secoli scorsi, perché è evidente che questo fenomeno immigratorio non si esaurirà in pochi anni. È visto l'allarme dell'ONU che stima in un aumento da 1-2 miliardi di abitanti entro pochi decenni nei paesi subsahariani, i più poveri dell'Africa. L'Europa Unita dovrebbe pensare ad aiutare quelle popolazioni con una specie di piano Marshall, altrimenti questo esodo nei prossimi anni diventerà davvero ingestibile, con le conseguenze che possiamo immaginare. Per far capire il concetto anche a coloro che si ostinano a non voler comprendere, voglio usare una piccola metafora. Mettiamo che io abiti in una casa che rappresenta l'Africa e abbia come vicino Gigi Di Meo che a sua volta rappresenta l'Europa. Le 2 abitazioni hanno ognuno un pozzo artesiano che ci procura l'acqua per tutte le nostre esigenze. Ad un certo punto il mio pozzo si inaridisce, mentre quello di Di Meo l'acqua continua a zappillare abbondantemente. Tutti sappiamo che senza acqua non si può vivere. L'acqua, perché l'acqua è vita. Per cui, per non morire di sete, sicuramente tenterò in tutti i modi di rubare dell'acqua dal pozzo di Meo, e lui questo lo sa. E così Di Meo ha davanti a sé 2 possibilità per salvarsi dai miei tentativi di entrare nel suo giardino per dissetarmi con la sua acqua e quindi sopravvivere. Costruire un altro muro con del filo spinato ai confini del suo giardino, mettendoci pure delle guardie armate H24 pronte a sparare, pronte a cacciarmi quando cercherò di entrare nella sua proprietà. Oppure allaccia al suo pozzo un tubicino che possa portare dell'acqua a casa mia, dandomi così la possibilità di poter sopravvivere rimanendo a casa. Questa semplice metafora spiega la ratio, la ragione di un piano Marshall europeo che potrebbe salvarsi dall'invasione veramente notevole che ci sarà in futuro. Solo aiutando e facendo crescere economicamente e socialmente quelle popolazioni in casa loro, i paesi europei potranno salvarsi dalle prossime inevitabili grandi invasioni di gente disposta a tutto, che scappa da guerre e miserie e anche dal terrorismo jihadista. Sparare slogan come no immigrazione è solo una stupidaggine buona
per imbrogliare i gonzi che abboccano ma non risolvono centralmente il problema, anzi crea risentimenti ed odi che è l'humus ideale per alimentare il terrorismo. Il populismo è questa roba qui, dare risposte semplici a problemi complessi e dire alla gente ciò che la gente vuole sentirsi dire, non quello che è giusto fare. Buona Pasqua e ci vediamo giovedì prossimo. Buona per imbrogliare i gonzi che abboccano ma non risolvono centralmente il problema, anzi crea risentimenti ed odi che è l'humus ideale per alimentare il terrorismo. Il populismo è questa roba qui, dare risposte semplici a problemi complessi e dire alla gente ciò che la gente vuole sentirsi dire, non quello che è giusto fare. Buona Pasqua e ci vediamo giovedì prossimo.